Grazie a tutti aia Grazie a tutti. Bravo. No, no, stai lì, va, stai lì che è meglio. Stai lì, stai lì. Aspetta che passa lo scarafaggio dopo paduo. Ce lo schiaccio. Brava. È andato? Vai, vai, stai lì. Vai, stai lì. Io ho visto a te e ho preso fiducia. Allora, è fatta bene. Fatta. Vai, vai, vai. Allora, guarda, Ananca, te. Non sono noi che stai lì mezz'ora. Sì, chi è? Guarda, Ananca, d'oltre. Guarda lì i piedi, va. Ma guarda da dove arriva, te. No, sulla in alto. Ma guarda da dove arriva. Guarda, è andato su con le aquile, adesso torna giù. Ce ne dobbiamo andare di qua. Dobbiamo andare avanti. E andiamo avanti. Andiamo avanti. Andiamo avanti. Andiamo avanti. Grazie a tutti. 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 Oh, che say. Grazie a tutti.